Cari amici, tanti saluti da Serafino Massoni. Sincerità è la canzone cantata da Arisa a Sanremo e mi risulta qua prima classificata a Sanremo della categoria delle nuove proposte. Mi viene inviato un messaggio con un video relativo alla canzone Sincerità e dall'amico Enrico Davide Cirasaro. Qua c'è anche una parte del testo della canzone il quale ovviamente conoscendomi mi dice che può interessarmi questo testo per essere analizzato dalla prospettiva matriarcale perché questo è un testo patriarcale come testi patriarcali erano le poesie dei dolci stinovisti, dei poeti trobadorici dei poeti e degli scrittori del romanticismo e così questo è una canzone patriarcale che per essere valutata adeguatamente deve essere analizzata da un altro punto di vista e il punto di vista matriarcale. Allora vediamo un po' il testo di questa canzone che io poi l'ho ascoltata tra l'altro perché mi è arrivato anche il video. Dunque, questo è un po' il clou del testo. Sincerità un elemento imprescindibile per una relazione stabile che punti all'eternità. Bugie per non farti soffrire. Già prima contraddizione. Sincerità per una relazione stabile che punti all'eternità. bugie per non farti soffrire. Adesso tu sei mio. Adesso tu sei mio. Ecco, vedete, proprietà privata. Questa poveretta canta e non si rende neanche conto di quello che dice. Adesso tu sei mio. E ti appartengo anch'io. Ti appartengo anch'io. Di questa storia sempre allieto fine. Di questa storia sempre allieto fine. Ma cantautore. Cioè, sì, cantautore. Il cantautore. Il cantautore. Ma che cosa è scritto? Sincerità? Ah, sì, sì, era proprio una canzone adatta al festival di Sanremo. Che è il festival di tutte le falsità. Eh? Quel grande palco fiorito che io ho già definito come un palco fiorito grondante di sangue. Cara, cara cantante, cara cantante. Cosa ti hanno fatto cantare? Si chiama sincerità. Ma quello che tu hai cantato gronda di menzogne. E' l'amore patriarcale che tutto promette e nulla mantiene. Eh, cara cantante, come ti chiami lì? Ti chiami Arisa. Guardala qua. Questa è la sincerità. Sulla base del testo del DNA, testo del DNA, nel 2005 in Inghilterra è saltato fuori che un bambino su sei non è del suo papà. Questa è la sincerità. Uno su sei, dieci su sessanta, cento su seicento bambini. Questa è la sincerità. Poi, andiamo avanti. Coppie, la crisi del sesso, due volte su tre e lei a non voler far l'amore. Due volte su tre e lei a non voler far l'amore. Poi, una donna su tre finge l'orgasmo e il partner non se ne accorge. Poi, sesso, rapporto shock. A Milano sei donne su dieci tradiscono il partner. Ma è già stato detto, è già stato detto, il paese dei campanelli, il paese dei campanelli, così fanno tutti, così fanno tutti, così fanno tutte. Si fa e non si dice, ciascun lo fa e nessuno lo dice. Perché fa parte dell'ideologia patriarcale. Questo che voi cantate, questo amore qua per l'eternità, questo amore fatto per una relazione stabile che punti all'eternità. neanche all'immortalità, neanche all'immortalità. Addirittura si va pure indietro all'eternità. Pur di far la rima, non si sa più che cosa si mette. Ci si mette dentro di tutto. Ma questo amore è un amore di cui, cara, tu dovresti andare a parlare con gli avvocati matrimonialisti e con i magistrati che fanno le separazioni legali e i divorzi. E tu vedresti questi amori, ma io ne ho già parlato in tutti i video, però in qualcuno specifico come un video intitolato La favola bella e un altro pure specifico intitolato Bruci la città, dedicato ad una canzone di Califano. Il Festival di Sanremo? Ma io al Festival di Sanremo avevo dedicato già due filmati, due filmati intitolato Uno, Boicottare Sanremo e un altro, Roberto Benigni e la truppa. Non avevo ascoltato nessuna canzone di Sanremo perché ormai non ricordo più da quanto tempo, forse da quando avevo 19-20 anni, però mi sono bastato in quelle volte là che l'ho visto per capire di che si tratta. E cara, è il festival, è il palco delle menzogne, è la fiera delle menzogne, è la fiera delle vanità. E quindi cara, tu hai cantato questa canzone, hai cantato, ecco si vende, è la canzone patriarcale. L'amore patriarcale, esattamente l'amore patriarcale che tutto promette e nulla mantiene. Ho già detto tante volte che tutte le favole d'amore finiscono sempre con il ed essi vissero felici e contenti, perché poi lo scrittore non ha mai continuato, non è andato un po' più in là. Perché se fosse andato un po' più in là negli anni, non avrebbe potuto scrivere ed essi vissero felici e contenti. Va bene cari amici, la falsità patriarcale non ha mai fine. E d'altra parte io l'ho anche ben precisato, l'ho anche ben precisato in questo mio romanzo, La stirpe del serpente, che l'amore misceneo, che l'amore romantico l'ho chiamato amore misceneo, sta proprio alla base della famiglia monogamica patriarcale, la quale famiglia monogamica patriarcale è il grande puntello della ideologia patriarcale. Va bene cari amici, va bene, così per vie estranei ho dovuto ascoltarvi una canzone di Sanremo e debbo tutto ciò all'amico blogger Enrico Davide Cirazaro. Grazie a tutti voi e tanti saluti da Serafino Massoni.